Ad aprire la scena in un'edizione rinnovata del Pescara Jazz, proprio in occasione del 50° anniversario di uno dei festival più antichi d'Italia, il giovane cantatore Giuseppe Anastasi, per chiudere una prima fase di eventi al porto turistico con il concerto di Bungaro, nel mezzo una straordinaria Ada Montellanico, una delle voci più innovative nel panorama del jazz italiano. Con lei sul palco Enrico Zanisi al piano, Jacopo Ferrazzo al contrabbasso, Alessandro Paternesi alla batteria. Particolarmente apprezzato nel repertorio della Montellanico il suo modo di reinterpretare le più belle canzoni di Luigi Tenco. Io, diciamo, nella scelta e anche nella scelta di questa sera ho voluto prediligere invece l'altro Tenco, quello più sconosciuto, quello che normalmente si ascolta poco e ho per cui scovato proprio in quello che è proprio il suo repertorio meno usuale. Il programma del consueto scenario del Teatro d'Annunzio è stato poi aperto con il concerto di giovedì scorso del Lorenzo Tucci Trio insieme alla splendida Karima, a seguire il leggendario Robin Ford, uno dei chitarristi jazz più apprezzati al mondo. Attualmente il jazz, secondo me, è tutto ciò che ognuno di noi ha vissuto, quindi dalle esperienze sicuramente musicali, io sono un jazzista a tutti gli effetti, la mia formazione è jazzistica, però poi porto dentro tutto quello che ho ascoltato fino ad ora, tutte le contaminazioni. Jazz è la mia più grande passione, il mio primo amore, l'ho scoperto all'età di 16 anni con un disco di John Coltrane e quindi sì, io credo che il mondo del jazz abbia ancora tanto da dare, abbia ancora tanto da accogliere, sia evergreen e quindi non ci sia tempo, non ci sia età e c'è sempre una grande qualità e quindi questo è il mondo dove mi piacerebbe navigare. Nella serata di ieri la sensibilità degli organizzatori nei confronti del panorama jazz di casa nostra con il trio di Paolo Di Sabatino, e non sarà l'unico abruzzese a salire sul prestigioso palco del Pescara Jazz. Dopo di lui è stata la volta di Patch Stewart. Il weekend prevede anche l'omaggio di questa sera al grande Paco De Lucia con una noce per Paco, mentre domani sera ci si sposterà in Piazza Muzzi per le esibizioni del Kuhneman Quintet alle 21 e di Serena Brancale alle 22.